Hello, hi, you're welcome back to my channel. Ben trovati di nuovo sul mio canale. Come state? I hope you're doing well. I hope this video finds you in good condition. Spero che questo video vi trovi in buona salute. Hashtag restiamo a casa. Hashtag stay at home. Ok? Stay at home and be careful. State attenti. Sfruttiamo questa opportunità per migliorare il nostro inglese. Let's use this opportunity to better our English while we stay at home. Okay? Let's better our English in terms of pronunciation, vocabularies, grammar, and what have you. Ok? Miglioriamo il nostro inglese dal punto di vista grammatica, la pronuncia, vocabolario e altri. Ok? Ci sono tanti video già su questo canale che potete accedere. Oggi parliamo di farm animals. Let's talk about farm animals. Anche io quando stavo imparando italiano ho dovuto imparare tutti questi nomi, tutti questi vocabolari per avere una padronanza, quasi una padronanza completa. Si deve imparare qualsiasi cosa, qualsiasi nome si deve imparare. Let's talk about farm animals. It is important to learn all these words, okay? Because when I was learning Italian, I also had to learn these words. Farm animals. The farm animals I'm going to be teaching you in this video are gli animali sulla fattoria. Quello che vi voglio insegnare oggi sono pig, ok? Non pig, pig. La I corto, ho già insegnato la pronuncia di questi tipi di vocali. I already taught you vowel sounds. You can access that video also on my channel. Pig. This is a pig. A pig is a farm animal. Okay. A hen, gallina, a hen. And the male is called a rooster or a cock. Rooster. A rooster or a cock. Ok? Per il maschio. E in tutto si chiamano chicken. Chicken is the general name for hen, rooster or cock. Ok? Questo è il nome generale. Chicken. Come pollo. Ok? There is another name that we use that is called broiler. A broiler, we use the term broiler to refer to chicken for commercial purposes. Cioè la graticola per intendere tutte quelle galline, tutte quelle galli e tutto quanto che noi alleviamo per i motivi commerciali. In inglese si chiamano broiler. Perché questo tipo di galline fanno le uova, si può usare si può mangiare della carne, ok? In questa categoria noi lo chiamiamo broiler, ok? Ma il tema che racchiude tutto è chicken. The general name, the overall term for this kind of birds is called chicken. Okay, that's the general name. What animal makes this sound? Moo. What animal makes this sound? Quale animale fa questo suono? A cow. Ok? Cow. Ricordatelo di fare attenzione alla pronuncia. Questo è anche un altro obiettivo di questa lezione, la pronuncia. Okay? I encourage you to repeat after me. This is also the best way to better your pronunciation. Cow. A horse. A horse. A horse. You can hear how I pronounce my H. Horse. Okay, with an aspiration. Sentite come pronuncio la mia H con l'aspirazione. Horse. A horse. Not os. Not os. Horse.
A camel, camelo, a camel. A sheep, a sheep, a sheep. And the male sheep, quelli maschi come vengono chiamati? Ram, ok? Ram. Sheep, pecora. Ram, la specie maschio di pecora. Sheep, female. Ram, male. Ox, an ox, bue. An ox, ox. Okay? A goat, a goat. A goat, goat. A donkey, asino. A donkey, donkey, a donkey. A goose, un'oca, un'oca. A goose, a goose. Turkey, this is a turkey. Turkey, tacchino, turkey, a turkey. And the last on my list, a guinea fowl. A guinea fowl, okay? A guinea fowl. La faraona, guinea fowl. Per aggiungere il pavone, come si chiama? What is this in English? Just a bonus. What is this in English? A peacock. A peacock. A peacock. As proud as a peacock. Superbia quanto un pavone. È un modo di dire in inglese. As proud as a peacock. Because a peacock is always shows itself. Always shows its colors. Un pavone sempre è farsi vedere, sempre si apre per farsi vedere i colori, quanto sono bello. Per questo diciamo as proud as a peacock, superbia quanto un pavone. Questo è un bonus. Tutto chiaro? Is that clear? Ok. If you're confused about anything, you can leave your question in the section below. Per quanto riguarda qualsiasi cosa in questa lezione potete lasciarmi i vostri commenti, le vostre domande nella sezione dei commenti sotto. Grazie per avermi seguito oggi e vi vedo alla prossima puntata. And I will see you in my next lesson. Please show this video to your children. E qualora far vedere questo video anche ai vostri figli è importante, è un video molto utile anche per farli imparare. Thank you. Bye. Ciao. Au revoir.